vivere questo momento per iniziare un'avventura nuova l'avventura della vostra nuova vita insieme l'avventura della vostra famiglia l'avventura meravigliosa del matrimonio non abbiate paura di iniziare un nuovo percorso non abbiate paura di dirvi l'un l'altro sì ci sto cammino con te sono con te io Luca accolgo te Valeria come mia sposa io Valeria accolgo te Luca come mio sposo ricevi questo anello segno del mio amore e della mia fedeltà ricevi questo anello segno del mio amore e della mia fedeltà grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti